Ciao ragazzi, benvenuti e bentornati. Il mio nome è Simone, amo le lingue straniere, le uso per viaggiare per il mondo e per lavorare all'estero come project manager e su questo canale parliamo di come imparare le lingue straniere da autodidatta. Siete pronti per capire come migliorare la pronuncia in qualsiasi lingua in 5 step? Dai, che si comincia. Punto numero 1, ragazzi, vi serve un testo che sia maledettamente interessante. Può essere un libro, magari un libro con dei dialoghi che vi piace molto, che siano interessanti. Potrebbe essere il testo di un podcast, la trascrizione di un podcast. Io ad esempio nel mio podcast Italiano per Stranieri fornisco la trascrizione e uno può leggere e ascoltare allo stesso tempo. Può essere l'articolo di un blog, però vi serve anche la versione audio dello stesso articolo, o potrebbe essere la trascrizione di un video su YouTube. Le opportunità sono infinite. Punto numero 2. Trova l'audio oppure crealo. L'audio può essere quindi incluso nel libro del dialogo che stai leggendo, se hai il libro. Se parliamo di un podcast, ovviamente c'è l'audio. Se parliamo di un video, c'è l'audio. Se parliamo di un articolo, di un blog, potresti mandare l'articolo a un amico, a un'amica, alla tua insegnante, a qualcuno con cui stai lavorando, pagare qualcuno perché ti legga questo articolo nella lingua che stai studiando per avere anche l'audio. Quindi testo e audio. È fondamentale avere le due cose. Punto numero 3. Leggiti molte volte il testo e ripeti. Prima di iniziare a fare questa cosa, regola la velocità dell'audio. Io quando ho iniziato a fare shadowing in russo, ad esempio, lo facevo a velocità 0,8, quindi all'80% della velocità massima. Adesso, se ascolto un podcast in russo, lo posso ascoltare a velocità 1,5, quindi al 150%. Ricordati che è un esercizio per migliorare la pronuncia, quindi non è importante andare rapidamente, è importante focalizzarsi sull'ascolto. Quindi, per favore, rallentiamo un pochino. Ci sono diverse applicazioni che si possono usare sul telefono per rallentare la velocità. Su Spotify, ad esempio, anche dal computer si può rallentare. Regola la velocità in base a quello che è il tuo livello di conoscenza della lingua. Non sentirti stupido se stai rallentando la velocità, è perfetto, all'inizio è ottimo. E leggi e ascolta contemporaneamente e leggi ad alta voce, quindi ripeti una frazione di secondo dopo aver sentito l'audio, ripeti ad alta voce. In questo modo stai emulando di fatto una persona che parla quella lingua come lingua madre e stai imparando, assimilando quella che è la corretta pronuncia, la corretta intonazione. In realtà aiuta tantissimo anche a memorizzare delle frasi intere, ad assimilarle, e quindi ti ritroverai nella testa con alcune frasi durante le tue giornate che sarà molto utile quando dovrai parlare con qualcuno e dovrai essere un po' più rapido a parlare. Quanto deve essere lungo questo testo, preso come detto da un podcast, da un articolo, da un canale YouTube, da qualunque cosa? Massimo 1-2 minuti, dipende ancora dal tuo livello di conoscenza della lingua. Io all'inizio tendo a stare sul minuto, poi magari aumento un pochino, 1 minuto e mezzo. Credo di non aver mai fatto più di 2 minuti, perché se fai questo esercizio bene, se lo fai in modo intenso, vedrai che 1 minuto è già tanto. Punto numero 4. Registrati di nuovo con il telefono. Ci sono un sacco di applicazioni, di solito anche pre-installate, per registrare la nostra voce. Quindi registrati e poi riascoltati. All'inizio ti sembrerà strano perché nessuno di noi è abituato a sentire la sua propria voce. Dopo un po' di tempo in realtà ti ci abituerai e andrà benissimo. Registrati, riascoltati, cerca di capire che errori stai facendo e fai di nuovo shadowing. Continua a ripetere l'esercizio. Ogni tanto potresti mandare la registrazione a un amico, a un'amica, a un tuo insegnante, a un tutor, a chiunque parli la lingua o ad un livello molto avanzato, o io di solito raccomando a una persona che parla la lingua come madrelingua. Queste persone ti sapranno dare un feedback. Attenzione, perché mentre un professore sa magari esattamente che tipo di feedback darti,
Degli amici magari spesso sanno semplicemente dire mi sembra che c'è qualcosa che suona strano, però non sanno dirti esattamente che cosa stai sbagliando, quindi è un pochino da bilanciare. Io mando le registrazioni una volta ogni tanto perché non voglio bombardare completamente tutti i giorni gli amici con le mie registrazioni di testi in sloveno, quindi lo faccio una volta ogni tanto, spesso mi ascolto e da solo già riesco un pochino a capire che cosa sto sbagliando. Il punto numero 5 invece ragazzi è fare tanta pratica per continuare a migliorarsi. Ho fatto un altro video dove vi faccio vedere esattamente una dimostrazione della tecnica dello shadowing. Dategli un occhio, piazzatemi un like e noi ci vediamo davvero presto. Ciao ragazzi.